Le 8 del mattino è martedì 3 febbraio, buongiorno Sicilia da Angelo Gagliano. E buongiorno da Emanuela Corsi. Cominciamo come sempre il nostro appuntamento con i fatti di cronaca. In questi giorni siamo sempre presenti su Niscemi. Ieri è stato presente sul posto il procuratore di Gela. La procura di Gela, sapete, ha aperto un'inchiesta a tutto campo. Al momento non ci sono indagati. L'obiettivo è capire se il disastro fosse prevedibile e prevenibile. Ma sentiamo questo servizio. Ve lo dico immediatamente, al momento non abbiamo indagati, lo chiarisce subito il procuratore di Gela Salvatore Vella, arrivando in municipio a Niscemi per una riunione operativa sull'inchiesta aperta dopo la devastante frana che ha colpito il comune nisseno. L'indagine, formalmente ancora contro ignoti, punta a ricostruire a ritroso la catena degli eventi. Sotto la lente, senza fermarsi alle polemiche sui fondi contro il dissesto idrogeologico, finirà una mole enorme di dati raccolti dal 1997, data della prima frana, a oggi. Documenti amministrativi, immagini satellitari e dati radar dell'Agenzia Spaziale Italiana saranno analizzati con sistemi avanzati di intelligenza artificiale messi a disposizione dalla Polizia di Stato. Non abbiamo attualmente indagati, quindi il fascicolo resta a carico di ignoti. È inutile dirlo che verosimilmente questo fascicolo non resterà a carico di ignoti per lungo tempo, quindi saranno degli indagati, non ho detto a breve, andremo ad accertare, oltre che se l'evento era prevedibile, se era prevenibile, cioè se un evento di queste dimensioni poteva essere in qualche modo prevenuto. Due i filoni principali, il carico edilizio e la gestione delle acque. La procura nominerà 3 consulenti universitari dell'Università di Palermo. Intanto l'avvertimento è netto, chi ha informazioni parli, ma solo in modo formale. Nessuna chiacchiera, solo atti ufficiali. L'obiettivo, ribadiscono gli inquirenti, è la tutela della Niscemi di oggi e di domani. E sempre per quanto riguarda Niscemi, osservata speciale resta la frana, ancora è prematura, afferma il capo della Protezione Civile siciliano, dire quante case potranno essere restituite ai cittadini. Al momento comunque la frana non si è ancora fermata. Vediamo il servizio. La frana di Niscemi è ancora in movimento, anche se la velocità sta rallentando. Lo ha detto il capo della Protezione Civile Fabio Ciciliano, che ha definito prematuro definire ora l'orizzonte per il ritorno alla normalità. Osservata speciale, la frana viene monitorata anche con il supporto dei satelliti dell'Agenzia Spaziale Italiana e di quella argentina. Sistemi che daranno informazioni che aiuteranno a comprendere quando sarà possibile fare un ragionamento di lungo periodo. In questo momento la fascia di sicurezza resta quella di 150 metri, che è stata individuata come precauzionale. Ci sono case, spiega Ciciliano, che potrebbero essere restituite ai cittadini quando si sarà fatto un controllo preciso sul movimento della frana, e case che non saranno più utilizzabili e quindi non restituibili. Certamente le case che sono sulla frana vanno demolite o precipiteranno. Lo scenario futuro che prevedo, conclude Ciciliano, è che quella fascia, con la stabilizzazione della frana e l'analisi puntuale del sottosuolo, potrà essere restituita, anche se parzialmente, ai cittadini. Allora, adesso andiamo ai quotidiani, lo facciamo con Emanuela Corsi. Nel primo segmento sono quelli regionali. Niscemi sempre l'apertura dei quotidiani regionali, allora andiamo a vedere intanto la Gazzetta del Sud che riporta le parole del procuratore Vella che abbiamo sentito anche nel servizio. Su Niscemi non guarderemo in faccia nessuno, il capo dei PM di Gela, al momento non ci sono indagati ma escludo che il fascicolo rimarrà così. Giovedì sarà dato incarico a 3 consulenti chiamati a ricostruire quanto è accaduto. Intanto ieri mattina è tornata a suonare la campanella della scuola e sono riprese le lezioni per gli studenti niscemesi. Andiamo a vedere anche Repubblica Palermo, Niscemi, l'accusa della PM, nessuno sconto, l'ora delle demolizioni. Il procuratore Vella, accerteremo le responsabilità apicali e poi Protezione Civile e Regione, giù le case entro 50 metri dalla frana. Intanto vediamo alcuni numeri sulla situazione attuale, ci sono 137 case evacuate. Questo è il numero delle abitazioni che si trovano entro 150 metri dal fronte della frana di 2 domeniche fa. La Protezione Civile nei prossimi giorni potrebbe delimitare una zona nera entro 50 metri su cui ricadono le case che verranno abbattute e al momento, dicevamo, ci sono 1.000
500 sfollati. E a proposito degli sfollati, sempre su questa pagina c'è la larga solidarietà a chi è rimasto senza una casa, in 14 sotto lo stesso tetto. C'è questa storia della famiglia Battaglia che sta ospitando i parenti con le case che si trovano appunto in zona rossa. Salvatore Battaglia e Giusy Rinaudo hanno accolto genitori, zii e nipoti in fuga dalla frana, ma nei giorni scorsi abbiamo raccontato di solidarietà anche tra sconosciuti, nel senso che ci sono state delle persone, dei residenti di Niscemi che hanno aperto le porte delle proprie abitazioni anche a chi non era legato da un vincolo, diciamo, di parentela. E poi l'altra notizia: ieri è suonata la campanella per gli studenti, disegni e speranze dopo la frana, primo giorno di scuola in un nuovo plesso per i quasi 500 alunni di Niscemi, i cui istituti si trovano in zona rossa. E qui vediamo alcune immagini dei più piccoli che raccontano quello che hanno vissuto in questi giorni tragici. Ancora andiamo, restiamo, scusa Angelo, su questa pagina perché c'è un altro articolo che vi voglio fare vedere. 3 simboli della resistenza di Niscemi sono questo murale. La croce, che è un'immagine che abbiamo fatto vedere tantissime volte anche nei nostri collegamenti ed è quasi impressionante, ma è proprio un simbolo di forza, di speranza. E poi la biblioteca, sono i simboli che resistono sul dirupo. Proprio dietro queste 3 fotografie c'è diciamo il vuoto, là dove tutto è franato, eppure questi 3 simboli continuano a rimanere lì. Dicevamo, danno anche un messaggio di speranza. Le immagini di 3 luoghi sull'orlo del baratro, nel vero senso della parola, sono l'emblema di una tragedia lenta e inesorabile, l'ultima scena prima del sipario. Andiamo sulla Sicilia di oggi. Niscemi, il PM: non faremo sconti, la frana rallenta ma non si arresta. La procura di Gela indaga anche attraverso l'intelligenza artificiale sulla gestione delle acque. Qui c'è una cartina che fa vedere insomma come, perché sta franando il terreno, come funzionano i movimenti franosi appunto sulla collina di Niscemi in provincia di Caltanissetta. Si parlava nei giorni scorsi, si continua a parlare di questa New Town, l'ipotesi appunto di spostare chi è rimasto senza una casa perché la propria abitazione ricade proprio nella zona rossa e di costruire una nuova città, la cosiddetta New Town. Ci sono gli urbanisti dell'Università di Catania che dicono: ma che New Town? Ricostruiamo una città green. Deportare, ovviamente tra virgolette, chi ha perso la casa è una pessima idea. Un progetto che è già fallito all'Aquila. Una città non è una casa dove vivere, è uno spazio di relazioni. Questa è la premessa che 3 urbanisti dell'Università di Catania, Carmelo Nigrelli, Paolo La Greca e Francesco Martinico, bocciano la New Town e lanciano appunto questa alternativa: facciamo di Niscemi una città green. I docenti hanno realizzato lo studio Green City vs New Town, una proposta sostenibile contro una proposta estrattiva per Niscemi, appunto. Andiamo. Magari torniamo tra poco sull'altro argomento, sì, perché... Sì, d'accordo, grazie Emanuela. Allora, avete già visto nelle pagine che ti ha mostrato Ho anticipato. Emanuela l'incontro di ieri tra il ministro degli esteri Tajani ed il presidente, il governatore di Sicilia Schifani. Si continua a parlare dei fondi per la ricostruzione, per sostenere il litorale ionico che è stato flagellato dal maltempo, dal ciclone Harry. Insomma, il ministro ha assicurato che ci saranno altri fondi per la ricostruzione, anche per sostenere non solo i cittadini ma le imprese. Vediamo il servizio. Non solo 100 milioni di euro destinati ai primi interventi in emergenza, arrivano e arriveranno altre risorse. Si sta lavorando su tutti i fronti. Il presidente della regione Renato Schifani e il ministro degli esteri Antonio Tajani, insieme a Palermo, tendono a spegnere ogni polemica e rassicurare i siciliani. La concentrazione sottoscritta del governo Schifani e dei 2 suoi assessori, che ringrazio, è su questo aspetto dell'emergenza. Poi ci sarà il tempo delle responsabilità delle polemiche, però per quanto mi riguarda l'attività primaria non può che essere questa.
L'occasione per parlare degli interventi è stata data proprio dalla visita del ministro Tajani, venuto a presentare nuove misure dedicate alle aziende dell'export produttivo colpite dal ciclone Harry. Si tratta di un pacchetto di 315 milioni di aiuti che saranno erogati dalle agenzie ministeriali e da Cassa Depositi e Prestiti. Vi sono contributi a fondo perduto per i ristori, condizioni agevolate per l'accesso al fondo per la transizione digitale, esenzioni dalla presentazione di garanzia a fronte dell'erogazione di contributi e ancora rinvii dei pagamenti e le rate delle polizze assicurative con moratoria fino a 12 mesi, proroga gratuita di 6 mesi delle stesse polizze e un call center dedicato, mentre l'ICE, l'Istituto del Commercio Estero, offre partecipazioni a fiere, consulenze e promozioni estere gratuite fino a un valore massimo di 1,5 milioni per la Sicilia. A seguire arriveranno altri fondi dallo Stato e dalla Comunità Europea, ma bisogna prima completare la ricognizione dei danni. I danni sono non soltanto quelli materiali, sono i costi per esempio degli sfollati che devono vivere fuori, quindi sono tanti aspetti, quindi bisogna fare un conto, ci vuole tempo per farlo, tempo non significa un anno, significa qualche settimana, perché anche per la richiesta da fare a Bruxelles serve avere un'analisi precisa. Dopo la Sicilia, Tajani si è recato anche in Sardegna e Calabria a presentare analoghi provvedimenti. Allora, torniamo da Emanuela, vediamo cosa è successo ieri. Sì, allora siamo su Repubblica Palermo, leggiamo 300 milioni per l'export e Bolkestein congelata per i lidi. Questi sono gli impegni di Tajani appunto ieri in Sicilia a Palazzo d'Orleano. Il ministro degli esteri in visita nell'isola promette aiuti per le imprese danneggiate dal maltempo. Entro 10 giorni il decreto, dicevamo, tra le categorie più penalizzate sicuramente i balneari e appunto Tajani ha preso questi impegno di congelare la Bolkestein, che ricordiamo è una direttiva dell'Unione Europea per assegnare le concessioni balneari attraverso una gara. Diciamo che il nostro paese è in infrazione perché è andato avanti sempre con delle proroghe, invece entro l'anno prossimo deve appunto assegnare queste concessioni attraverso delle gare. E poi vediamo sempre su questa pagina l'opposizione che attacca perché tante passerelle, pochi fatti, qualcuno storce il naso, tanti leader politici sono venuti in Sicilia in questi giorni, ma di fatto non c'è stato un aiuto ancora concreto. PD, Movimento 5 Stelle e Italia Viva insorgono per la scarsità di risorse messe a disposizione dal governo. Allo stato attuale, per quanto riguarda i danni del passaggio del ciclone Harry, ci sono soltanto 100 milioni che sono stati assegnati dal governo per 3 regioni, non soltanto la Sicilia ma anche la Calabria e la Sardegna, altre 2 regioni appunto colpite dal ciclone Harry, anche se in maniera minore rispetto alla nostra regione. Andiamo a vedere sulla Sicilia. Tajani, ospite di Schifani, Harry alle imprese colpite, i ristori della Farnesina. Sospensione della Bolkestein per le aziende distrutte, anche qui vediamo appunto le parole di Tajani. Schifani concentrati sull'emergenza, queste le parole invece del governatore. Interventi sui mercati esteri per le 3 regioni coinvolte, appunto dicevamo Sicilia, Calabria e Sardegna, risorse fino a 15 milioni, l'isola non resterà indietro. Allora, ci fermiamo qui. Ci fermiamo qui perché adesso vediamo un po' di cronaca con il prossimo servizio, perché torniamo nel Messinese, in provincia di Messina, la vicenda dei 3 cacciatori che sono stati trovati morti sui Nebrodi. I funerali sono stati rinviati, le indagini si concentrano adesso su un 4º uomo che sarebbe stato presente nella zona degli omicidi. La zona è off limits giorno e notte. Oltre agli esami sui cadaveri, gli inquirenti continuano a cercare indizi sul luogo della strage. Chiarire chi quella mattina si trovava in zona, assieme ai 3 cacciatori trovati morti a Montagna Reale sui Nebrodi nel Messinese. Un contributo potrebbe arrivare dall'analisi dei numeri di cellulare che si sono agganciati alle celle telefoniche presenti nell'area. Rimane da chiarire la presenza del 4º uomo, il compagno di caccia di Antonio Gatani. Agli inquirenti sembra che abbia confermato che quella mattina era partito insieme alla
alla vittima per andare a caccia, ma che poi l'avrebbe lasciato da solo. Ulteriori elementi potrebbero emergere dagli esami balistici e dai dati del GPS del cane di Catani, rimasto, e questo è un fatto che suona singolare, in auto durante la battuta di caccia. Dalle prime indiscrezioni sembrerebbe che nessuna delle ferite da arma da fuoco fosse compatibile con un omicidio-suicidio. La certezza potrebbe arrivare dall'esame dei proiettili recuperati, se questi non dovessero appartenere a nessuno dei 3 fucili presenti sul luogo del delitto. E sono slittati anche i funerali. Le onoranze funebri avevano già sistemato i corpi nelle bare e affisso i necrologi, ma le esequie dei fratelli Giuseppe e David Spino, di 44 e 26 anni, e dell'82enne Antonio Gatani sono state rinviate a data da destinarsi. Alle famiglie è stato comunicato che le salme restano a disposizione dell'autorità giudiziaria, che non ha ancora concesso il nulla osta. L'autopsia ha escluso l'ipotesi di suicidio o incidente. Tutte e 3 le vittime sono state colpite frontalmente da colpi d'arma da fuoco, uno dei quali esploso a distanza ravvicinata. La dinamica dell'omicidio e l'identità dell'assassino restano al momento un mistero. È un mistero veramente questo, Emanuela, perché da un incidente di caccia si passa adesso a un triplice omicidio di fatto. Sì, anche perché insomma i primi esiti dell'esame autoptico hanno come dire, stretto il cerchio. Non si tratta di un incidente di caccia, perché nessuno è stato colpito alle spalle e non si parla neanche di suicidio, quindi è verosimile che ci sia una quarta persona che è appunto l'assassino dei 3 cacciatori. E allora andiamo a vedere su la Sicilia di oggi. Nebrodi, dal corpo del più giovane le prime verità: qualcuno ha sparato da vicino ed è ancora vivo. Un primo colpo lo ha ferito, un secondo colpo a distanza ravvicinata lo ha ucciso. Questa è stata la fine drammatica di Davis Pino, il più giovane, dicevamo, di questi 3 cacciatori, solo 26 anni. L'esito dell'autopsia e i rilievi sul posto hanno svelato parte della dinamica di quello che è successo appunto il mattino del 28 gennaio. Ricordiamo che sui corpi è stato trovato soltanto un colpo di arma da fuoco. Solo nel caso di Davis Pino i colpi erano 2 e adesso gli inquirenti dicono è stato colpito una prima volta, il secondo colpo è stato proprio quello fatale per ucciderlo, tra l'altro sparato da vicino. Andiamo a vedere anche Repubblica Palermo, i 3 cacciatori uccisi sui Nebrodi, l'ultimo colpo da un quarto uomo con Davis Pino, il terzo a morire. Sono stati uccisi il fratello Giuseppe e Gatani. Un'altra persona avrebbe sparato prima di fuggire. Una quarta persona ci sarebbe sul luogo di questo triplice omicidio. È l'amico di Gatani, che era partito con lui per questa battuta di caccia, però poi non si sa, tra l'altro lui è stato sentito per molte ore dai carabinieri, non si sa perché abbia lasciato appunto quel luogo e soprattutto se ha visto qualcosa, se è stato anche lui aggredito da questo ipotetico assassino. Comunque diciamo che la sua figura, tra l'altro è anche un pregiudicato, quest'uomo non convince parecchio, non convince gli inquirenti. Andiamo a vedere le altre notizie, Angelo, oppure andiamo... Sì. Ci fermiamo così facciamo vedere il prossimo servizio, dopo torniamo a parlare e di Sant'Agata, fra poco ne parleremo ampiamente, ma anche di tutto il resto, perché comincia oggi la nostra lunghissima maratona Devoti Tutti, 50 ore di diretta su Antenna Sicilia, Telecolo, Sicilia Web, sui nostri canali social. Vi racconteremo attraverso le immagini, le voci e chiaramente anche i momenti più significativi, la festa di Sant'Agata 2026. Vediamo questo servizio. Le immagini e le voci, i canti e le preghiere, la gioia e la fatica, il silenzio, il volto sempre in primo piano di Agata. Su Antenna Sicilia Telecolor, in streaming su Sicilia Web, sito e app e i social dell'intero gruppo editoriale, ritorna Devoti Tutti e il racconto della festa di Sant'Agata 2026 raggiungerà ancora una volta il pubblico di tutto il mondo. Un'edizione con tanti punti fermi e qualche novità che serve solo ad aggiungere contenuti, sinergie e consapevolezza di rappresentare la terza festa religiosa al mondo in un anno delicato per un intero territorio ferito. Anche RTL 102.5 aprirà durante i 4 giorni della festa molte finestre su Devoti Tutti per raccontare ai suoi ascoltatori e in radiovisione i momenti salienti delle celebrazioni.
Un filo legherà anche Sicilia Web e il comitato dei festeggiamenti agatini con la pubblicazione online dell'app che consente di seguire la Santa. Saranno più di 50 le ore di diretta a partire dal 3 febbraio, dalle 10 l'uscita della carrozza del Senato e l'offerto della cera, e poi la sera in diretta dalle 19 il concerto e i fuochi da Piazza Duomo. Il 4 febbraio dalle 5 la messa dell'Aurora e l'emozionante uscita del busto reliquiario con il giro esterno del Fercolo. La giornata clou del 5 febbraio si aprirà in diretta dalle 10 con il solenne pontificale. Dalle 16 si attenderà l'uscita di Sant'Agata dalla cattedrale per poi iniziare a seguire il giro interno. Il 6 febbraio dalle 5 si tornerà in diretta per la salita di San Giuliano, il canto delle monache benedettine e il rientro in cattedrale. Come tutte le attese di un incontro speciale, in queste ore i devoti preparano il sacco, la scozzetta, i guanti e il fazzoletto, pronti a raccogliere l'invito del capovara Claudio Consoli a rafforzare il grido all'unisono: Evviva Sant'Agata, siamo tutti devoti tutti. E noi siamo prontissimi per cominciare questa lunghissima maratona, fra poco ne parleremo. Allora Emanuela, cominciamo con cosa? Cominciamo con la pagina, con il nostro sito siciliaweb.it, perché naturalmente la festa di Sant'Agata verrà seguita minuto per minuto, non soltanto attraverso le nostre due emittenti, Antenna Sicilia e Telecolor, ma anche attraverso il sito web. Allora vediamo appunto Sant'Agata live, in questo momento mi vedo io, più live di così, ecco, poi diciamo i nostri telespettatori potranno seguire appunto tutto quello che succederà durante le nostre oltre 40 ore di diretta. E poi c'è questa mappa interattiva su Segui Sant'Agata, scopri in tempo reale dove è arrivata la Santa. Questa è una cosa, insomma, che sicuramente sarà molto apprezzata da chi appunto ci seguirà attraverso le nostre pagine naturalmente internet. Allora andiamo a vedere anche sui giornali, si parla di Sant'Agata, vediamo la pagina di Catania della Sicilia. Sant'Agata, l'offerta della cera, la carrozza del Senato e i fuochi. Oggi un programma ricchissimo, partono ufficialmente le celebrazioni appunto per la Santa Patrona di Catania, e allora vediamo intanto il programma dei festeggiamenti prevede l'uscita delle antiche carrozze del Senato dal Palazzo degli Elefanti. A mezzogiorno dalla chiesa di Sant'Agata alla Fornace prende il via la solenne processione dell'offerta della cera, composta da autorità religiose, civili e militari. E poi ancora vediamo questa sera per esempio tutti i catanesi si ritroveranno invece in Piazza Duomo per lo spettacolo pirotecnico della sera del 3, per il concerto con il coro lirico siciliano e i fanciulli di Agata. Questi alcuni degli appuntamenti di oggi che inizieremo a seguire noi con le nostre dirette a partire dalle 10. Andiamo a vedere anche su Repubblica Palermo, si parla naturalmente della festa di Sant'Agata, madre, figlia, regina e guerriera. Così Catania si inchina a Sant'Agata, il rito catanese della patrona, visto dalla scrittrice una devozione così fisica e muscolare. Il racconto di Elvira Seminara appunto in questa pagina di Repubblica. E poi le intuppatedde devote alle donne gioiose contro un corteo patriarcale. Le intuppatedde che vediamo appunto in corteo in questa foto rivive una tradizione che risale al Rinascimento, l'irruzione per strada di presenze femminili vestite di bianco e velate. Vediamo velocemente le prime pagine, Angelo, magari sì. Così chiudiamo questa parte della nostra rassegna stampa. Allora vediamo la prima pagina di Repubblica Palermo con Niscemi. Dicevamo in apertura, l'indagine mira ai vertici, non si guarda in faccia a nessuno, ma si parla anche di questo giallo di Montagna Reale, l'ultimo sparo dal quarto uomo. E poi vediamo nel taglio basso a Palermo, via Crispi interrotta, così cambia il traffico, metà carreggiata out. E invece per quanto riguarda il calcio, la Serie B concluso il mercato rosanero, arrivano Jonsen e Rui. Scusami, sì. Ti interrompo un attimo perché sì. vorrei andare in diretta, proprio visto che siamo in diretta, facciamo vedere ai nostri telespettatori cosa succede. Abbiamo fatto un riferimento, ecco, abbiamo fatto un riferimento per dire che siamo live, stiamo preparando tutto in questo momento. Diciamo, le immagini ci restituiscono quello che accade in piazza Duomo.
Andiamo a chiudere molto brevemente con le ultime due prime pagine, credo, Giornale di Sicilia e Gazzetta del Sud. Sì, vediamo allora Giornale di Sicilia, dopo la frana toccherà alle ruspe, vediamo soltanto l'apertura. Gazzetta del Sud invece che mette in primo piano insomma la sicurezza, poi lo vedremo tra poco nell'altra parte della nostra rassegna stampa. Vediamo invece Tajani e danni del ciclone, una proroga per i balneari, e poi anche Montagna Reale, una lite finita in tragedia, si cerca il quarto uomo. Ultima prima pagina, la Sicilia, Niscemi, PM a caccia dei responsabili, non guarderemo in faccia nessuno, quindi dicevamo proprio apertura quasi tutti dedicata a Niscemi. Grazie allora alla nostra Emanuela. Fra poco torniamo da te però per vedere quello che succede sui quotidiani, cosa c'è scritto sui quotidiani in edicola stamattina. Un'immagine subito della città, il traffico cittadino. Siamo su Tondo Gioieni, il traffico va a rilento questa mattina, la giornata però lo possiamo confermare finalmente dopo tanti giorni di pioggia. Sembra diciamo darci uno spiraglio di sole da Tondo Gioieni. Andiamo adesso a vedere cosa succede su via Vincenzo Giuffrida, traffico intenso anche su via Vincenzo Giuffrida con le auto sia in transito che in uscita dalla città. Prima di andare sul centro cittadino stamattina su Catania vorrei mostrarvi, ecco qui, intanto abbiamo già visto prima un'immagine di Piazza Duomo, qui c'è una delle candelore, ma siamo in attesa chiaramente poi di offrirvi lo spettacolo chiaramente della città. Non so se abbiamo un'altra immagine del centro cittadino, credo proprio di sì, possiamo offrirvi qualche altra cosa ancora dalla città. Eccolo qui, siamo qui diciamo ai quattro canti per essere chiari, insomma il centro cittadino si risveglia piano piano, la città insomma si mette in movimento. Adesso due cartoline, sull'Etna andiamo per mostrarvi la maestosità chiaramente del vulcano imbiancato, c'è un po' di vento per quello che possiamo anche vedere da queste immagini, e poi l'osservazione sempre del vulcano. Andiamo a Taormina, il golfo di Taormina e il vulcano Etna sullo sfondo, sono tutte belle cartoline che la mattina vi mostriamo a Buongiorno Sicilia. Chiudiamo qui i nostri collegamenti almeno per il momento con l'esterno, torniamo fra pochissimo per cominciare la nostra rassegna stampa nazionale insieme ad Emanuela Corsi. È il momento di leggere i quotidiani nazionali. Emanuela. Sì, partiamo dal Corriere della Sera, la sicurezza in primo piano dopo i fatti di Torino, il ferimento di un poliziotto. Sicurezza, votiamo insieme, questo è il titolo di oggi, l'appello della Premier all'opposizione sulle misure, il nodo del fermo preventivo, l'ipotesi di un decreto e i dubbi, trattativa tra i partiti, Conte, il governo accolga le nostre proposte. Sul tema della sicurezza la Premier lancia un appello all'opposizione, votiamo insieme, fermo preventivo e cauzione si discute, l'ipotesi di un decreto legge, il governo accolga le nostre proposte, rilancia appunto il Movimento 5 Stelle attraverso il suo leader Conte. E poi vediamo rispunta a sinistra il dilemma della zona grigia, ancora Angelo l'invisibile, il 22enne in cella per l'agente pestato. Vediamo le altre notizie. Intanto il presidente Mattarella è andato a fare visita alla Niguarda ai ragazzi ustionati durante la notte di Capodanno a Crans-Montana. Mattarella al Niguarda, ridiamo piena vita ai ragazzi feriti, una visita a sorpresa del nostro capo dello Stato. E poi si parla naturalmente di Cortina, dei Giochi Olimpici, manca pochissimo, il CIO, il Comitato Olimpico Internazionale, le note della Scala, Milano, città olimpica, e poi c'è già un primo caso di doping, positiva l'atleta di biathlon Rebecca Passler, appunto che vediamo in questa foto, che è stata già squalificata. Vediamo ancora per quanto riguarda la politica, centrodestra, l'idea Calenda, sindaco a Roma.
questo scenario che viene raccontato oggi appunto dal Corriere, ma intanto vediamo nel taglio centrale la fotonotizia dedicata ai Grammy Award. Sono stati assegnati appunto gli Oscar della musica in America. Le stelle della musica contestano però l'ICE e Trump. Le parole di Bad Bunny e Billie Eilish che vediamo appunto in questa foto assieme, l'ira del presidente degli Stati Uniti. La Repubblica, sicurezza e scontro sul fermo preventivo, vertice di governo sul decreto, solo modifiche alla norma contestata, sia scudo e stretta sui coltelli. Meloni alle opposizioni, votiamo insieme, quindi Meloni che insomma chiede anche il sostegno da parte delle opposizioni per una stretta sulle misure che riguardano la sicurezza, dicevamo dopo i gravi fatti di Torino. E poi Mattarella, Olimpiadi tacciano le armi, c'è un primo caso di doping, quello dell'azzurra appunto del biathlon Rebecca Passler, che è risultata positiva al letrozolo. Ancora vediamo nel taglio basso accuse ai Grammy su ICE e Epstein, Trump inguardabili. Questa è stata la reazione appunto del presidente degli Stati Uniti, che è stato tirato in ballo da alcuni cantanti. Poi vediamo Iran, l'ideologia contro la grazia delle donne. La Stampa, vediamo in alto le parole di Draghi. Ordine globale defunto, l'Unione Europea è sottomessa. L'ex premier, gli Stati Uniti stanno cercando il predominio. Queste sono le parole appunto di Mario Draghi. L'Europa, se vuole essere una potenza globale, diventi federale. E poi sicurezza, Meloni sfida Schlein. Palazzo Chigi, votiamo insieme, i dubbi di leader PD e Conte, confronto per vedere se è un bluff, sia lo scudo penale per gli agenti, frenata sull'arresto preventivo, scontri a Torino, la rivendicazione di Askatasuna. Andiamo a vedere Avvenire. Sicurezza di tutti, quindi vediamo che oggi i quotidiani puntano tutti su questo tema. Dopo gli scontri di Torino il governo accelera sul giro di vite, atteso in Consiglio dei Ministri. Meloni propone sul tema una risoluzione unitaria a Schlein, ma le opposizioni però al momento sono fredde. Tra le ipotesi allo studio c'è lo scudo penale agli agenti, fermo preventivo e cauzione ai manifestanti. Andiamo invece in Medio Oriente, riapre Rafah, uno spiraglio per il futuro di Gaza. Dopo 20 mesi riattivato il varco con l'Egitto, transito per ora consentito a residenti e malati. E poi si parla anche del ciclone Harry, altro bilancio shock, 1000 migranti dispersi. Abbiamo tanto detto in questi giorni che fortunatamente non ci sono stati morti, non ci sono stati feriti gravi per il passaggio di questo ciclone, soltanto tanti danni, ma non dimentichiamo che i morti invece ci sono stati e sono tutti nel Mediterraneo, perché scafisti senza scrupoli hanno, nonostante le condizioni proibitive del mare, hanno fatto queste traversate e hanno condannato a morte tantissime persone. Denuncia delle ONG appunto dopo il ciclone che ha devastato il sud Italia. Il resto del Carlino, sicurezza, i nodi del decreto, dubbi sul fermo preventivo, ma vediamo anche Mattarella che va a fare visita ai feriti di Cran Montanari, diamo loro una vita piena. Ancora c'è un'intervista a Cristina D'Avena, il rimpianto, quella promessa di Lucio Dalla, la cantante sarà protagonista nei duetti del prossimo Festival di Sanremo. Vediamo nel taglio basso Grammy, il portoricano Bad Bunny trionfa e attacca Trump, fuori l'ICE, questa temibile polizia americana. E poi l'addio a Parsi, alla psicologa che per una vita si è battuta per i diritti dell'infanzia, era proprio la paladina dei minori, scomparsa a 78 anni a causa di un malore. Vediamo il giornale di oggi, giochi proibiti, così titola per quanto riguarda
le Olimpiadi Milano-Cortina, mancano 3 giorni al via, infortuni, allerta violenze, ora doping, è un'italiana la prima atleta positiva che vediamo appunto in questa foto, Rebecca Passler, positiva al letrozolo. E poi l'apertura Italia centro del terrorismo rosso, scrive appunto il giornale, il report Europol nel nostro paese, l'85% degli attacchi anarchici, vertice di governo sulla sicurezza, Meloni sfida Schlein, Paletti del Colle. E poi dicevamo gli scontri a Torino e questo poliziotto ferito, oggi è stato intervistato dal giornale, lui ha fatto anche una videotestimonianza, parla dell'agente picchiato, amareggiato ma vivo, lui si chiama Alessandro Calista. Si parla anche di politica, perché qualcosa si muove nel centrodestra con questa fuga in avanti di Vannacci, finora considerato uno dei più importanti esponenti della Lega, tra l'altro anche di recente nomina. Vannacci: non lasci un patriota come lui, non fa regali al PD. Se Vannacci facesse un partito suo, sicuramente si indebolirebbe la Lega, ma si potrebbe anche indebolire tutto il centrodestra. E poi vediamo Parsi, voce gentile delle battaglie per i diritti dei più piccoli, appunto scomparsa a 78 anni. Se abbiamo ancora il tempo di vedere 2 prime pagine veloci, allora il Sole 24 Ore, vediamo Piazza Affari, quindi notizie di economia, corre al top dal 2000. Rally del FTSE MIB, indice oltre 46.000 punti, salgono le borse europee. Poi la nomina di Walsh a capo della Fed rassicura gli investitori, e ancora quotate italiane, prevista una redditività in crescita del 10,6% quest'anno, quindi numeri incoraggianti per quanto riguarda la finanza italiana. Ancora vediamo il Fatto Quotidiano. Si parla dei giochi olimpici, ma di quanto sono costati i costi. I giochi a costo zero ci costano 2 più 5 miliardi, promesse tradite e 58 opere su 98 incompiute. Campioni di spreco, scrive il Fatto Quotidiano, 2 miliardi per le gare, 4-5 per le opere, alcune nemmeno progettate. Grazie allora Emanuela, ci fermiamo, fra pochissimo con noi il primo ospite della mattina. Con Emanuela ci ritroviamo nel corso della nostra trasmissione. Eccoci, siamo di nuovo insieme, come annunciato, il primo ospite, anzi la prima ospite della nostra giornata. Diamo il benvenuto e bentornata all'assessore, stavolta nei vesti di assessore ai servizi informatici e digitalizzazione del Comune di Catania. Buongiorno a Viviana Lombardi. Buongiorno a voi. Grazie per essere con noi. Perché siamo qui insieme? Perché da ieri è online la nuova app ufficiale del Comune di Catania. Assolutamente sì, è un'app totalmente gratuita che è nata con l'idea di rendere l'amministrazione sempre più vicina alle esigenze dei nostri concittadini. È possibile scaricarla cliccando chiaramente sull'App Store o sul Google Store, semplicemente in maniera gratuita, scrivendo la parola Comune di Catania, la frase Comune di Catania, e devo dire che ha avuto un enorme successo, tant'è che già dopo pochissime ore avevamo 2.000 download, a 12 ore di distanza siamo a 5.000 download e 30.000 visualizzazioni. Quindi insomma, devo dire che si viaggia a ritmi sostenuti. Si viaggia a ritmi sostenuti. Allora, quest'app che è costruita e concepita, come prima accennavamo, per rendere ancora più semplice l'accesso ai cittadini a quelli che sono i servizi proprio dell'ente. Certo, innanzitutto l'amministrazione è partita dal principio del mobile first, cioè della possibilità di accedere ai servizi tramite il telefonino, perché sappiamo che tutti abbiamo uno smartphone e quindi tutti dobbiamo avere i servizi a portata di mano, quindi in maniera proprio tecnica, e quindi anche l'interfaccia chiaramente è adattata all'utilizzo del telefono. Con questa applicazione si potranno non solo appunto fare segnalazioni, richiedere servizi, accedere anche alle informazioni utili, quindi parcheggi, mobilità, ma anche avere delle notifiche. Infatti io invito i nostri concittadini non solo a scaricare l'applicazione, ma anche ad attivare le notifiche, perché l'amministrazione darà comunicazione di alcuni eventi importanti. Pensiamo all'allerta
meteo, no? Considerato che da poco abbiamo vissuto questo periodo, con l'applicazione arriverà automaticamente sul telefonino dei cittadini una notifica, quindi una notifica che riguarda per esempio la raccolta differenziata, quindi stasera si conferisce il rifiuto vetro, oppure domani le scuole saranno chiuse per allerta meteo, cioè saremo anche noi a poter dare comunicazione ai nostri concittadini mediante l'applicazione. Ed inoltre appunto scorrendo, quindi cliccando all'interno dell'app, si potranno consultare diverse informazioni, ad esempio eventi, mostre, iniziative culturali, oppure come dicevo prima effettuare delle segnalazioni o ancora accedere ai servizi demografici, quindi immaginiamo... Se volessi un certificato, che ne so, di residenza, facciamo un esempio molto banale, molto semplice. Questo era già possibile tramite il sito del Comune di Catania, come ad esempio anche per i servizi scolastici, quindi scuola, bus, refezione, iscrizione alla scuola, era già possibile, ma non era possibile farlo tramite il telefonino. Con questa app diventa tutto ancora più accessibile, quindi abbattiamo ulteriormente quelle che sono le barriere e soprattutto perché abbiamo voluto lanciarla proprio ieri questa applicazione? Perché racconta e ci segue durante la festa di Sant'Agata. E quindi insomma c'è un modo nuovo anche di vedere la festa, diciamo, più che altro seguire la festa, non vedere ma seguire, immagino. Sì, allora in realtà sia vedere che seguire, perché si potranno avere informazioni sia su dove si trova il fercolo, la famosa frase dei catanesi, dove è arrivata la Santa. Questo dico si poteva già fare, però è sempre uno strumento comunque ancora più immediato. Si potrà conoscere anche la storia della nostra amata Santa Patrona, quindi potrà essere interessante anche per i turisti che ci vengono a trovare in questo periodo dell'anno. Si potranno anche avere delle informazioni secondo me importantissime sulla viabilità, quindi dove posso posteggiare per andare a vedere la Santa, sui trasporti, quindi a che ora chiude la metropolitana, a che ora apre, qual è il costo, quindi indicazioni pratiche su come festeggiare insieme la nostra amata Santa Patrona. Ma è possibile interagire grazie all'app con l'amministrazione anche? Cioè non solo l'utente diventa parte attiva e può scaricare, può avere certificati, però può interagire, cioè si può avere un confronto diretto e immediato? Certo, allora innanzitutto c'è un chatbot, quindi c'è l'intelligenza artificiale, per cui in maniera immediata, se si pone qualche domanda semplice, chiaramente la chat risponde in maniera automatica e molto rapida, quindi in tempo reale. Ma inoltre proprio c'è una sezione dedicata alle segnalazioni. Queste segnalazioni poi vengono subito prese in carico dall'amministrazione comunale, quindi immagino un importante incidente stradale, una buca nelle strade, un albero che sta causando un pericolo, è possibile segnalarli anche tramite l'applicazione. Ma dico, cioè, la cosa proprio veramente importante è proprio immaginare che oggi i cittadini possano non spostarsi da casa, ecco, questo è importante sia per chi ha delle difficoltà anche deambulatorie, quindi si abbattono anche le barriere architettoniche in qualche modo, ma poi è bello anche immaginare che si possa concentrare il tempo e quindi risparmiare tempo non andando presso gli uffici e quindi evitando di sovraffollare gli uffici, ma si può fare tutto comodamente da casa o dal proprio ufficio con lo smartphone. Allora, ieri il lancio ufficiale lo ha fatto il sindaco, possiamo vedere brevemente, facciamo anche a tutto schermo, vedete il sindaco che annuncia l'arrivo della nuova app Catania, insomma basta cliccare Città di Catania? Comune di Catania. Comune di Catania, basta semplicemente questa parolina, due parole, Comune di Catania, per avere poi la possibilità di accedere e scaricare o da Apple Store o altrimenti da Google Play l'applicazione per il vostro telefonino. Il sindaco insomma ieri ha lanciato questa bella iniziativa che propone Catania tra le città che in qualche modo cercano di diventare sempre più smart, sempre più digitalizzate e sempre più a portata di telefonino, con tutti i suoi servizi come abbiamo detto. A proposito, dicevamo prima della raccolta differenziata, le comunicazioni quotidiane quasi, no? Perché magari si sospende perché c'è un motivo, si attiva, cioè siamo sotto le feste, allora che cosa succede sotto le feste? Cosa bisogna uscire stasera? Se c'è la raccolta oppure no? Tutto in tempo reale. Tutto questo è in linea con quella che è la filosofia proprio diciamo dell'amministrazione, che è quella di una digitalizzazione insomma quanto più completa, perché non è possibile avere tutto digitalizzato, però piano piano si stanno facendo passi da gigante. Ci vuole del tempo, però questa certamente è un'amministrazione che ha puntato molto sulla digitalizzazione. Devo dire che
Catania è una città importante, quindi non poteva restare indietro, e i nostri cittadini hanno risposto molto bene, perché ripeto ci sono stati tantissimi download e tantissime visualizzazioni, quindi probabilmente la stavamo aspettando questa applicazione, e devo dire che questa idea si innesta all'interno di un più ampio concetto che appunto ha questa amministrazione, tant'è che adesso c'è anche un altro progetto che partirà a breve, posso spoilerarlo, che è quello di mettere il wifi in diverse zone della città, anche periferiche, così che chi non ha la connessione possa usufruire di quella pubblica, e quindi saranno tra l'altro messe a disposizione anche dei meno abbienti, anche degli strumenti come tablet e smartphone, e si faranno anche dei corsi di alfabetizzazione digitale, perché è vero che questa è una cosa importante, perché non tutti insomma riescono ad avere l'accesso al telefonino. Sì, magari hanno il telefonino, ma lo utilizzano soltanto per le chiamate, mentre invece col telefonino sappiamo e stiamo vedendo si possono fare tantissime cose. Sì, io dico sempre, tutti magari hanno un figlio, un nipote, un parente che può aiutarli, però per poter rendere autonomi anche coloro che sono un po' più avanti anche con l'età, perché sappiamo che i ragazzi di oggi sono quasi tutti nativi digitali, quindi è chiaro che sanno utilizzare il telefono, ma Catania non è fatta solamente da giovani, e quindi è giusto anche alfabetizzare coloro che non sanno utilizzare bene lo smartphone, in modo tale che tutti possano accedere ai servizi. Allora, noi sappiamo che l'assessore Lombardo stamattina è particolarmente impegnata, lo siamo tutti, perché fra poco, un'oretta, poco più di un'ora, un'ora e 10 minuti, per noi comincia, diciamo, la lunghissima maratona devoti tutti, ma già il Comune si sta preparando per quella che... Non possiamo avere un'immagine direttamente dal Comune, chiedo alla regia, ci facciamo Piazza Duomo, ecco, magari se possiamo andare su Piazza Duomo, dove stiamo preparando, ci stiamo attrezzando, ci stiamo organizzando, eccolo qui, Piazza Duomo, che si appresta a vivere questo momento importante. Prima l'uscita della carrozza del Senato e poi l'offerta della cena. E l'assessore Lombardo fra poco sarà lì, sarà protagonista, assieme chiaramente anche all'amministrazione, che stamattina, ricordiamo, per scelta, ancora una volta, per scelta del sindaco, darà modo di salire sulla carrozza a 3 giovani catanesi. Delle scuole, ragazzi delle scuole. Ormai da qualche anno è consolidata questa... Un segnale molto bello, a mio modesto parere. Benissimo, allora, fra Poi, poco... stare con i giovani dà sempre una grandissima energia. Fra poco praticamente la vedremo, e dunque avrà la possibilità, magari la risentiremo nella giornata di oggi con i nostri inviati, che ci racconteranno tutto quello che succede, tutto quello che accade, non solo stamattina su Piazza Duomo, ma anche lunga Via Etnea, poi la chiesa di San Biagio, che si trova proprio a Piazza Stesicoro, e da lì poi partirà la processione per andare verso la cattedrale di Catania. Buona giornata e in bocca al lupo. Crepi il lupo. E per chiaramente l'app, ma anche per quello che adesso Catania si appresta a vivere, questi 4 giorni, perché non sono 3 in realtà, si arriva sino al 6 all'ora di pranzo con diciamo, la processione per Sant'Agata, il giro esterno di domani e poi ancora il giro interno di giorno 5. Grazie ancora, buon lavoro all'assessore Viviana Lombardo. Ci dobbiamo fermare, vedo già il prossimo ospite collegato con noi, fra poco andremo a trovarlo, non spoileriamo nulla perché, vabbè, diciamolo, parliamo di Arancia Rossa, solo questo, poi dopo avremo la possibilità di vedere e sentire anche il nostro ospite. A fra pochissimo. Bentrovati a questo nuovo appuntamento con Trebi Meteo. Perturbazione atlantica attiva questo martedì sulle regioni settentrionali, gradualmente col passare delle ore interesserà anche le regioni centrali. Il sud e la Sicilia restano ai margini. Ebbene, la giornata di martedì sarà discreta, con tempo ampiamente soleggiato su buona parte dell'isola. Si farà eccezione per innocue velature, per una ventilazione moderata a tratti teso, localmente anche sostenuta dai quadranti meridionali, e questo permetterà un rialzo delle temperature massime in alcune località, ad esempio sulla provincia di Palermo, i picchi più elevati attorno ai 20-21 gradi. Uno sguardo ora a cosa ci attenderà nella giornata di mercoledì, poiché qualcosa tornerà a cambiare. Con l'approssimarsi di una perturbazione atlantica, i cieli saranno per lo più nuvolosi, con precipitazioni a carattere sparso. Non mancheranno locali pause asciutte ed assolate. La ventilazione ruoterà da ovest a sud-ovest e le temperature diurne al più localmente perderanno qualche grado, ma ci manteniamo su valori oltre le medie della stagione. Dettagli ed approfondimenti sull'app gratuita e sempre aggiornatissima Trebi Meteo. Allora, eccoci qua, siamo di nuovo insieme per Buongiorno Sicilia. Ho detto prima che parliamo di Arancia Rossa IGP di Sicilia, che sarà protagonista anche a Sant'Agata. Buongiorno, ben trovato a Gerardo Diana.
Buongiorno a lei e a tutti i telespettatori. Grazie per essere con noi, il presidente del Consorzio Arancia Rossa di Sicilia, IGP. Allora, siamo di fatto ormai dentro ai festeggiamenti agatini, manca pochissimo all'inizio ufficiale, e quest'anno diciamo che c'è una sorta di filo che va da una parte e dall'altra, che unisce due momenti: il simbolo del colore rosso che mette insieme il velo di Sant'Agata con quello dell'arancia rossa. Questo diciamo è il tema conduttore, vogliamo metterla così. Buongiorno ancora una volta e benvenuto a Buongiorno Sicilia. Buongiorno e grazie a voi. Sicuramente il momento di Sant'Agata è per tutti noi catanesi qualche cosa di fondamentale. Ricordiamo che Catania nei secoli si è fondata anche e ha avuto grande benessere grazie alle arance rosse di Sicilia. Quindi è una storia che continua, soprattutto in un anno così in cui c'è tanto per il velo di Sant'Agata, e in questo momento proprio tutti noi ci rivolgiamo a Sant'Agata per quello che il ciclone Harry ha voluto. Quindi veramente è una Sant'Agata quest'anno con grandissimo significato per tutti noi siciliani, catanesi e noi agrumicoltori in genere e i nostri produttori di arancia rossa di Sicilia IGP. Diana, fra poco parleremo e entreremo un pochettino nel dettaglio di quello che è successo con il ciclone Harry, però volevo sottolineare e evidenziare come Arancia Rossa sarà con noi, ci accompagnerà durante Devoti tutti, ci saranno tanti momenti, ci saranno diversi testimonial che racconteranno ed esalteranno anche il valore e la qualità delle arance rosse di Sicilia IGP. Guardi, per noi è un momento di grande commozione, perché essere già da 2 anni sempre più vicini a Sant'Agata, alla sua bellissima festa, al significato religioso e di pensiero che questa festa ha per tutti noi, è un momento di grande vanto. Poter abbinare la nostra arancia rossa di Sicilia IGP, il cui areale è proprio quell'Etna in cui Sant'Agata per tante volte è stata chiamata a fermare la lava, è qualcosa che è doveroso, ci commuove, è giusto, e speriamo sempre più di riuscire ad andare avanti in questo binomio bellissimo con la nostra Santuzza. Allora, abbiamo accennato, in qualche modo l'ha fatto lei, alla ciclone Harry e quello che sono stati poi i danni, non solo diciamo quelli che abbiamo avuto possibilità di vedere in maniera più diretta, più da vicino sul litorale che va da Messina sino a Ragusa, diciamo. C'è stata una devastazione davvero, molte infrastrutture e anche diciamo strade, lungomari che sono venuti giù, sono crollati. Però il ciclone ha segnato anche e in maniera seria le campagne con le difficoltà anche degli agricoltori che si sono visti praticamente i campi allagati, diciamo le piante in alcuni casi anche sradicate. Insomma, c'è stato davvero un grossissimo danno per tutti voi agricoltori. Credo che ancora una volta questo binomio con la resilienza di Sant'Agata esprime meglio di 1000 parole dette male da me. Il vento e quello che abbiamo visto in questi giorni è stato qualcosa che credo a memoria d'uomo non avevamo mai visto in Sicilia. Ciò nonostante i danni al momento ancora tutti da calcolare, ad alcuni agrumeti che sono finiti sott'acqua, tanto frutto che purtroppo è caduto, ed è un frutto che per noi ha anche qualcosa di sacro, oltre al valore economico, perché è un frutto di tutto un anno di lavoro. Però la resilienza degli agricoltori in generale e degli agrumicoltori del consorzio in particolare è quella di non arrendersi. Stiamo facendo un lavoro di scarto sulla pianta molto importante per garantire comunque che il nostro prodotto certificato possa essere presente in ottima qualità nel mercato italiano ed europeo. Quindi veramente è proprio quel messaggio di una Sicilia sana, di una Sicilia resiliente, di una Sicilia che vuole andare avanti e che nonostante tutto riuscirà a portare a termine anche questa campagna agrumicola. Senta, i dati, lei faceva riferimento al fatto che in questo momento state cercando di preservare il frutto, quello che è
siete riusciti e che state riuscendo a mettere in salvo dopo il passaggio di questo ciclone. Però la filiera è una filiera che produce tantissimo, che dà tante soddisfazioni, 26 milioni di chili che sono stati immersi nel commercio tra fresco e anche industria, insomma una quota importante di prodotto anche bio che viene proprio dalla vostra terra, dalle vostre terre che vengono coltivate con l'arancia rossa. Dalla nostra terra Sicilia, dal nostro areale, è un prodotto di tutti noi siciliani, di cui tutti noi dobbiamo andare avanti. I numeri sono molto incoraggianti. 5 anni fa eravamo il quinto prodotto dopo i GP per consumo di ortofrutta, come valore di ortofrutta fresca. In 2 anni siamo cresciuti, siamo al terzo posto, quindi ampiamente in zona Champions, come si direbbe quando uno segue il nostro calcio. Quello che però, dobbiamo essere onesti, ora dobbiamo lavorare sul valore che questo deve portare, perché il valore non è solo degli agricoltori, non è solo degli agrumicoltori, ma tutta di una catena che quindi può portare valore aggiunto alla Sicilia. Una regione splendida, più che una regione, un continente. Lo vediamo anche in questi giorni, insomma Sant'Agata credo sia una delle feste più seguite e più sentite al mondo. Quindi credo che veramente tutti uniti dobbiamo andare avanti per migliorare, portare a casa il reddito, che quindi significa poi spalmarlo su tutta la filiera e quindi crescere come isola, come sistema e come regione che troppe volte per la sua PLV è troppo dietro ad altre regioni del nord. Un'ultima osservazione, in qualche modo lei ha fatto cenno, sì, l'eccellenza del prodotto, la filiera, ma c'è l'urgenza comunque di preservare, conservare il lavoro nelle campagne, che è un lavoro prezioso, oltre che chiaramente poi il reddito per le famiglie. Nessun anello della filiera è più forte del suo anello debole, quindi il lavoro è fondamentale. Credo che dobbiamo uscire fuori dai luoghi comuni e dire grazie ai tanti lavoratori emigranti che stanno aiutando noi italiani a raccogliere, perché senza di loro credo che quest'ottimo frutto, simbolo del Made in Italy, rischierebbe di rimanere sulle piante. Quindi credo che dal Ministro del Lavoro noi richiediamo delle quote sempre maggiori di migrazione, ma di una migrazione che poi si possa veramente ben inserire nel nostro territorio. Come Sicilia per anni, secoli, siamo stati abituati ad interfacciarci con altre popolazioni e credo che la nostra cucina, il nostro paesaggio, la nostra cultura raccontano di quanto tutto ciò ci abbia fatto crescere, essere diversi da tanti altri, per alcuni aspetti anche migliori di altri. E quindi credo che questo è veramente un segnale, proprio in occasione di una festa come Sant'Agata. Nel 2026 a me credo che sia una cosa miracolosa di vedere tanti giovani riuniti in piazza per pregare o comunque riflettere su quello che è il significato di Sant'Agata, a seconda delle proprie sensibilità. Quindi l'agrume è anche un ambasciatore di quello che è la Sicilia, del nostro modo di essere, di una Sicilia che vuole andare avanti, non vuole essere quella dei Gattopardi, ma vuole essere una Sicilia che gioca in attacco e che fa sentire forte la sua voce, non perché l'alza, ma mediante tutti i prodotti di enorme qualità DOP e IGP, di cui l'arancia rossa è sicuramente uno dei più belli ambasciatori, di quello che noi possiamo tutti quanti fare insieme. Dottore Diana, grazie per il suo intervento a Buongiorno Sicilia. Anche a lei auguriamo una buona festa di Sant'Agata, buon lavoro, ci farete compagnia durante questi giorni. Ricordiamo, abbiamo parlato con il presidente del Consorzio Arancia Rossa di Sicilia, Gerardo Diana. Una buona giornata ancora, buon lavoro. Grazie a voi, viva Sant'Agata. Grazie sempre. Allora, ci dobbiamo fermare. C'è una brevissima sosta e poi apriremo il capitolo Sant'Agata, andremo su Piazza Duomo con il primo dei nostri collegamenti di oggi. Apriamo ufficialmente di fatto con questa finestra, diciamo la nostra diretta, che poi proseguirà a partire dalle 10 e sino oltre le 13, ma intanto ci fermiamo.
Eccoci di nuovo a Buongiorno Sicilia e allora apriamo la nostra finestra, il primo collegamento di oggi con Piazza Duomo, dove per noi c'è la nostra Eva Spampinato. Eccola, allora Eva, veniamo da te. Buongiorno Eva. Angelo. Sì, buongiorno. Buongiorno Angelo, allora subito vi facciamo vedere un momento che è difficile cogliere. Qua dietro di me ci sono le Entuppatedde, adesso ve le mostriamo, perché loro sono delle donne vestite di bianco, interamente coperte dalla testa ai piedi, portano in mano e lo sventolano un garofalo rosso e non sempre si riescono a vedere perché loro scappano, corrono lungo tutta Piazza Duomo, tra i devoti, tra le candelore e non si fermano, non parlano, sono silenziose, è un simbolo che è stato ripreso proprio negli ultimissimi anni della festa e questa loro processione, questo loro giro avviene solo la mattina del 3 febbraio. Ecco, il nostro Gaetano Judica ve le sta mostrando in diretta, ci tenevamo a farle vedere anche al pubblico di Buongiorno Sicilia perché questo è davvero un momento irripetibile, in qualche modo anche un po' controverso della festa, no? Perché non fanno parte della processione del cerimoniale canonico, ma da qualche anno questo gruppo di donne catanesi si sono riunite e hanno tirato fuori di nuovo questa tradizione che è molto antica in realtà e risale ai secoli passati, quando spesso la festa di Sant'Agata cadeva anche durante il carnevale ed era l'unico momento in cui le donne potevano uscire di casa velate, completamente celate e fare un po' quello che volevano, si sentivano libere di ammiccare, libere di guardare, libere di uscire proprio di casa, quando in casa all'epoca c'era il padre, c'era il fratello, il marito che non consentiva la libertà che abbiamo oggi e dunque loro, le Entuppatedde, vogliono rispolverare proprio questo senso di libertà, ovviamente nel rispetto anche delle donne. Dunque siamo qui in Piazza Duomo, la festa di Sant'Agata si apre ufficialmente oggi, il 3 febbraio, il giorno dell'attesa, che è un po' come il respiro che si prende prima del grande abbraccio collettivo che avverrà domani mattina dopo la messa dell'Aurora con Sant'Agata. Ecco, guardate adesso le Entuppatedde che vanno via, come vi raccontavo, e danzando, muovendosi e sventolando il garofano rosso che hanno in mano. Io nel frattempo seguo Gaetano Judica sperando di non perdermi. Ovviamente Angelo, chiedimi la linea quando vuoi, facciamo vedere appunto la sfilata, la corsa lenta delle Entuppatedde. Vediamo se ci riescono anche a spiegare questo significato. Ciao, ce lo racconti, come stai? Bene, Siamo in diretta con Antenna Sicilia, alle 10 inizieremo le nostre dirette ufficiali. Ci racconti al volo il significato delle Entuppatedde? Allora, io la prima volta sono emozionatissima di vederle per la prima volta e io non sono mai stata parte delle Entuppatedde, ma le seguo con molto amore. È un atto di libertà, di irrompere della vita all'interno della festa, era un atto di grande libertà anche da parte delle donne quando non era possibile stare tranquillamente in giro. Ancora adesso è questa nuova forza, questa voglia di dire io sono libera, voglio stare in giro, voglio portare la mia forza vitale e rompere con gioia nella vita. E con rispetto, sempre. Grazie, buona festa. Grazie a voi, ciao. Ciao. Allora, dicevamo, questo è quello che si vive in questo momento in Piazza Duomo. La piazza inizia a riempirsi, ci sono le candelore in giro, le vediamo posizionate su via Etnea davanti al comune, e dal comune più tardi intorno a mezzogiorno uscirà la carrozza del Senato. Noi ovviamente la seguiremo con le nostre dirette che incominceranno a partire dalle 10, Antenna Sicilia, Telecorrere, il sito Sicilia Web, quest'anno con una nuova sinergia anche in collaborazione con RTL e la Radiovisione, ma vedo subito che è arrivato anche Lorenzo Tripi. Lorenzo seguirà la festa anche quest'anno con noi, con delle incursioni, ma che farai quest'anno? Allora, quest'anno abbiamo un appuntamento clamoroso oggi pomeriggio. Clamoroso. Iniziamo così con una sinergia. No, questo però live. Di questo ne parleremo dopo. Okay, io vorrei sapere con te di cosa farai tu durante la festa di Sant'Agata, durante le nostre dirette. Allora, durante le dirette ci sarà qualche incursione a sorpresa, come l'anno scorso, domani mattina per esempio, ma anche sui social. Quest'anno racconteremo con dirette live sui social, Meta, TikTok, perché i canali della Sicilia stanno scoppiando quest'anno. Cioè l'anno scorso stavano partendo i canali ovviamente di Sicilia Web. Grazie Lorenzo, cosa mangerai quest'anno?
quest'anno? Allora, quest'anno iniziamo con le Minnuzzer, che adesso si va a colazione, appena stacchiamo la diretta. Ti vai a mangiare un arancino. Esatto, l'arancino magari tra 2 orette. E poi ovviamente panino con la carne di cavallo domani sera. Grazie Lorenzo, ci spostiamo, nel frattempo vi mostriamo in diretta la candelora che arriva. Le candelore ormai lo sappiamo, lo diciamo anche per chi in questo momento ci sta seguendo in streaming, perché la festa di Sant'Agata, grazie allo streaming del sito Sicilia Web, è seguita in tutto il mondo. Abbiamo raccontato anche di numeri straordinari raggiunti l'anno scorso. Le candelore sono i grandi ceri votivi che rappresentano le corporazioni, le antiche corporazioni dei mestieri siciliani e catanesi, e un tempo, anche ora, anticipavano il fercolo di Sant'Agata e portavano la luce dei ceri, delle candelore che illuminavano il percorso di Sant'Agata. Dunque Angelo, alle 10 devoti tutti, parte da qua, da Piazza Duomo. Eva, non scappare, non andare via, per prima di chiudere ricordiamo quelli che sono i nostri appuntamenti. Lo hai detto prima tu, alle 10 cominciamo con la prima delle finestre, diciamo lunghissime finestre che seguiranno, che vi permetteranno di seguire la festa di Sant'Agata 2026 con l'offerta, prima l'uscita della carrozza del Senato per l'offerta della cera, poi domani mattina saremo insieme con la messa dell'Aurora. Il collegamento comincerà intorno alle 5 del mattino e andremo avanti per tutta la mezza giornata, la prima mezza giornata sino alle 13:20, quando poi cederemo la linea ai nostri telegiornali. Ma attenzione, tra un telegiornale e l'altro vi daremo la possibilità, anche con le nostre telecamere fisse disposte e dispiegate sul percorso esterno di Sant'Agata, sul giro esterno di Sant'Agata, di seguire anche cosa succede mentre noi andiamo in onda con i nostri telegiornali. Sdoppieremo le nostre reti, da una parte seguirete il TG, dall'altra seguirete le nostre telecamere, e poi ritorneremo a rete unificata alle 14:30 per la lunga diretta che ci porterà sin quasi dunque alla, diciamo a mezzanotte, e vi faremo seguire chiaramente, oltre che l'arrivo di Sant'Agata in piazza Calalberto, cioè dunque alla fiera, e poi la salita dei Cappuccini, l'ingresso a Sant'Agata la Vetere e poi la processione lunga via Plebiscito. Il 5 mattina, non so se abbiamo ancora Eva, prima il solenne pontificale, poi dalle 16 saremo di nuovo insieme per raccontarvi l'uscita di Sant'Agata fino a notte fonda, e ci saremo di nuovo all'alba del 6 per raccontarvi il rientro di Sant'Agata. Questo cosa significa? I fuochi del Borgo e poi la salita di San Giuliano. Non sappiamo chiaramente gli orari, i punti ora in cui avverranno questi appuntamenti, il canto delle suore su via Crociferi e rientro in cattedrale di Sant'Agata. Vedo ancora delle belle immagini che arrivano dal Duomo. Salutiamo Eva, che vediamo ancora collegata con noi. Sì Angelo, vi raccontiamo quello che sta avvenendo in questo momento. C'è l'omaggio della Candelora alla cattedrale, la cattedrale che ovviamente ospita il bus reliquiario di Sant'Agata, che ancora è custodito sereno nel suo sacello. Adesso la Candelora farà la sua tradizionale annacata, ovvero verrà dondolata dai portatori, ovviamente è un cero pesantissimo, svariate tonnellate. Farà la sua annegata e poi proseguirà il suo percorso. Io vi lascio Angelo, grazie Eva. Ci vediamo alle 10 qui da Piazza Duomo. E allora cercheremo di aprire una finestra anche su Piazza Duomo nel telegiornale che arriverà alle 9:30, telegiornale a reti unificate su Antenna Sicilia e Telecolor, e lo vedrete anche dunque sui vostri televisori. Collegamento per il TG, breve collegamento fra pochissimo per raccontarvi l'avvio della festa di Sant'Agata, ma adesso voltiamo pagina. Alle 10 ricordiamo si comincia con Devoti tutti, e adesso invece c'è la sigla dell'oroscopo. Vedo già il nostro Marco Amato. Allora Marco, buongiorno, ben trovato. Buongiorno Angelo, ben trovato e viva Sant'Agata. E viva Sant'Agata, buon caffè. Stamattina parliamo dei Grammy? Esatto, e ne parliamo in una chiave un po' particolare. Parliamo degli EGOT, ovvero il club dei vincitori dei premi più ambiti di tutti. Ebbene, spiccano sicuramente per la musica
Bad Bunny che ha incantato tutto con un pezzo dedicato proprio alle fotografie, ai ricordi, a salvare tutto, un pezzo contro l'odio molto importante, e Pesci. Mentre invece Billie Eilish, assolutamente padrona incontrastata con la sua Wildflowers, bellissimo pezzo peraltro Sagittario, e abbiamo anche Kendrick Lamar, un gemelli questo. Lady Gaga peraltro trionfa anch'essa con un album stupendo, attesissimo peraltro, Ariete. E beh, abbiamo anche Justin Bieber, Sagittario, e un altro Pesci, Steven Spielberg. Ebbene, tutti questi vincitori hanno tutti trionfato grazie al pianeta Nettuno. Pesci e Sagittario sono entrambi segni di Nettuno. Nettuno si è spostato in Ariete, quindi da Lady Gaga, e favorisce i gemelli che con Urano hanno avuto la loro ribalta. Nettuno, vi ricordo, è il pianeta delle acque, dell'emotività, ma anche della musica. La musica armonica, melodica, quindi agli altri ai suoni strumentali pensa il pianeta Urano. Ma oggi cosa succede nel cielo? Una luna che transita in Vergine, per cui tutto un po' più calmo, tutto un po' più pieno di significato. Succede infatti ad Ariete che si risvegliano un po' come preannunciati significati un pochino più spirituali dentro di lui. Nettuno, pianeta della psiche e dello spirito, appunto è entrato dentro il vostro cielo zodiacale, più sensibili, più compartecipi gli Ariete. I Toro invece sono un pochino più intuitivi. La luna di oggi vi aiuta col suo trigono a sostenervi. I Gemelli invece hanno una luna di quadratura un po' pensierosa, un po' chiacchierina, come se ascoltassero più campane, ma devono decidere un po' che direzione prendere. Cancro, per voi la luna stabilizza un po' tutto. La vostra signora oggi tende infatti a fare la brava e a stabilizzarvi una volta tanto. Leone, per voi la vostra giornata è una giornata di addio alla luna che avviene proprio in Vergine, quindi davanti a voi una luna che vi consegna una nuova alternativa, una nuova prospettiva e anche un po' di relax. Vergine, protagonisti della giornata, con una luna così importante. Oggi tutti i significati del vostro segno, che tende a essere un po' totemico e simbolista, sono tutti fortemente evidenti. Bilancia, giornata oggi di memoria, di rimembranza, proprio perché la luna è nei vostri pensieri, un pochino più intuitivi sicuramente, ma anche un po' più nostalgici. Scorpione, compatibilissima la luna per voi oggi, che peraltro riesce a vivere anche dei momenti socialmente molto piacevoli con gli amici. Sagittario, una luna che scarica un po' le vostre tensioni oggi, una luna che tende a mettervi un po' da parte, anche ad avere più cura di voi stessi e del vostro corpo. Bene in amore. Capricorno, per voi oggi una luna di trigono stupenda, per cui tra tradizione e follie d'amore oggi vi sentite pienamente realizzati. Acquario, la luna è in Vergine, per cui voi siete un pochino più tecnici oggi, ma la fantasia di 5 pianeti nel vostro cielo zodiacale aiuta sempre a essere un po' più originali. Pesci, luna in opposizione, oggi vedrete il dal piano, perché sempre tenere il rollo vigile su tutto. Ottima la vostra capacità di coordinazione, bene in amore. E detto questo, auguro a tutta Catania una meravigliosa Sant'Agata, un bellissimo festeggiamento, e ci rivediamo dopo i festeggiamenti doverosi per la festa. Arrivederci e buongiorno Sicilia. Grazie, grazie allora a Marco, alla prossima settimana con te. Torniamo da Emanuela. Sì, parliamo di Sanremo, Angelo, perché insomma a fine mese ci sarà l'appuntamento con la Kermesse canora più importante appunto del nostro paese. Tra i cantanti in gara c'è anche l'italo-tunisino Saif, che è stato intervistato oggi dal Corriere della Sera. In questo articolo di Andrea Lafranchi dice: a Sanremo tra rime, Gali e Berlusconi. Nella sua canzone c'è anche un riferimento sarcastico, ha detto lui, al cavaliere scomparso. L'italo-tunisino Saif è in gara con la canzone Tu mi piaci tanto. Il rapper mi ha emozionato, su Silvio sono sarcastico. E poi il caso Eurovision. Lui ha detto: nel caso dovessi vincere deciderò all'ultimo se andare all'Eurovision. Ricordiamo che chi vince Sanremo poi va di diritto appunto all'Eurovision.
Ma non spegniamo l'attenzione su Gaza. Perché questa domanda? Perché la Levante, un'altra cantante in gara, ha annunciato che in caso di vittoria non andrà all'Eurovision per la presenza di Israele, e lui appunto ha detto: condivido le posizioni di chi manifesta e si esprime per quella causa sulla questione palestinese, non si deve spegnere l'attenzione. Ma restiamo sempre su questa pagina per parlare invece di chi salirà sul palco dell'Ariston non in veste di cantante in gara ma di co-conduttore, e ci sarà anche Jean Yaman. Conti svela: Jean Yaman sarà tra i conduttori. Lui sarà assieme a Carlo Conti nella puntata di martedì 24, nella serata di martedì 24 febbraio, quindi la prima serata del festival. Ricordiamo la co-conduttrice sarà Laura Pausini per tutte le serate della Kermesse, e poi nei giorni scorsi avevamo annunciato anche la presenza di Achille Lauro, anche lui per una sera vestirà i panni di co-conduttore. Bene, allora di Sanremo parleremo subito dopo Sant'Agata. Grazie, almeno per quanto ci riguarda, grazie Emanuela per essere stata con noi questa mattina. Prima di salutarci diamo un ultimo sguardo su Piazza Duomo con le nostre telecamere, la regia mobile in esterna, e fra poco cominceremo alle 10 con Devoti tutti. Bene così, rientriamo in studio per dirvi che chiaramente Buongiorno Sicilia si ferma qui questa settimana, saremo in diretta con Devoti tutti per raccontarvi la festa di Sant'Agata, e allora una buona giornata a tutti voi, buona visione. Fra poco c'è il telegiornale a reti unificate su Antenna Sicilia e Telecolor, e poi la lunghissima diretta in contemporanea su Antenna Sicilia, Telecolor, Sicilia Web, sui nostri canali social per raccontarvi la festa di Sant'Agata 2026.